Buonasera, ben ritrovati in diretta con l'edizione veneziana dei telegiornali di Antenna 3. Partiamo questa sera dalla manovra regionale di bilancio, perché all'apertura della seduta, che è iniziata questo pomeriggio, è intervenuto in aula a consigliare il governatore Luca Zaia, anticipando gli attesi correttivi sull'Ater. Sentiamo. Nuova seduta di Consiglio regionale a Palazzo Ferrofini. Tra i punti all'ordine del giorno la questione alloggi Ater. Prende la parola il presidente di regione. Abbiamo fatto un sacco di proiezioni. Le proiezioni ci dicono che la nuova legge va bene rispetto ai nuovi inquilini. Le proiezioni ci dicono che la nuova legge ci permette di aver allocato alle famiglie, sono 400 famiglie, a un canone medio di 77 euro, e che vuol dire che stiamo utilizzando famiglie che non hanno soldi per pagarsi un affitto. Nelle anticipazioni del numero 1 in regione di seguito ai correttivi che verranno attuati dopo le tante polemiche e mobilitazioni di inquilini e sindacati. Venire incontro alle famiglie con anziani, agli anziani e alle categorie in difficoltà, nel quale prevediamo degli aggiustamenti, ad esempio rispetto al reddito d'uscita, piuttosto che ad abbattimenti rispetto ai risparmi, perché oggettivamente un pensionato che vive da solo, che ha 50.000 euro e ha oltre 65 anni, qualche correttivo l'abbiamo inserito per gli over 65 in maniera tale che anche i piccoli risparmi che hanno fatto di una vita pesino di meno di quello che pesano oggi sull'attuale legge. Resta il fatto però che i furbetti siano già stati stanati. Vi annuncio già che comunque ci saranno dei cittadini che dovranno lasciare libere le case popolari perché non hanno titolo per i soldi che hanno in banca e per i redditi che hanno di restarci dentro. Se qualcuno vuole fare la crociata la fa, ma mette pubblicamente i nomi. Quindi il punto sul bilancio e le voci sulla sanità e le lacune dei medici in organico. Il prossimo impegno, dice il presidente Zaia, sarà quello di assumere 500 medici specializzandi, di cui 320 per il pronto soccorso. E ancora gli aiuti alle famiglie in difficoltà riguardo agli asili. 31 milioni agli asili per 3 anni. Avviare un risarcimento per la montagna veneta riguardo alle ricadute sul bilancio 2020 della tempesta Vaia. Zaia ha affermato che sono stati aperti oltre 1000 cantieri. È stato venduto quasi il 94% del legname schiantato. 20 milioni per il rischio idrogeologico, quello che dicevo prima rispetto a Vaia, rispetto a tutto quello che dobbiamo fare ancora per l'ambiente. Stiamo facendo sempre poco perché ci vorrebbero. Quando io ho avuto il guaio dell'alluvione 2010, che ha alluvionato 223 comuni con 10.040 famiglie e imprese, ho scoperto che da 80 anni in Veneto non si facevano più opere idrauliche e quindi noi stiamo recuperando tutto quel tempo perso. Un bilancio dunque di previsione della Regione Veneto per il 2020, lo avete sentito, importante, consistente, ammonta a 17 miliardi di euro, tolte le partite contabili e quelle di giro. La manovra finanziaria per il prossimo anno ha un valore complessivo di circa 12 miliardi, di cui oltre 9 impegnati per la tutela della salute, e cioè per finanziare il Fondo Sanitario Regionale e quello sociale. Oltre a questa, importanti importi sono destinati a servizi istituzionali e alla gestione della macchina regionale, trasporti e mobilità, sviluppo economico e del lavoro, agricoltura e ambiente. E torniamo ora anche sulla questione del mancato quorum ieri in Consiglio regionale per l'approvazione del referendum per la modifica della legge elettorale. Non era certo il mio voto quello mancante, perché tutti hanno votato e per un fraintendimento la consigliera che poteva votare non l'ha fatto. Così Zaia, che stempera e chiude ogni polemica. E polemica in regione per quel voto mancante. Un solo voto e a Palazzo Ferrofini non è passata la proposta di richiesta del referendum abrogativo. Quel referendum voluto proprio dal leader del Carroccio, Matteo Salvini, per abolire la quota proporzionale e introdurre il sistema maggioritario. La maggioranza richiesta era di 26 voti favorevoli. La seduta si è conclusa con 25 sì, 14 no, 2 astenuti e un non votante. E già tra oppositori e alleati si dice che il voto mancante poteva essere proprio quello del numero 1 in regione. Il voto c'era, era in consiglio e per un misunderstanding, per un'incompressione, la consigliera che poteva votare non è riuscita a votare, non serviva a nulla il mio voto perché c'erano tutti i voti.
Dall'opposizione immancabili le ovvie e pungenti stilettate con PD e pentastellati in testa e con Zaia che stempera anche il caos nato con gli alleati Fratelli d'Italia in primis. Il caos con nessuno, c'è la libertà di coscienza, di voto e siamo in democrazia, ognuno vota come vuole. Peraltro per questo provvedimento, che è un provvedimento nazionale, che non riguarda niente con le attività della Regione, ma che vuol chiedere di modificare la legge elettorale e andare subito al voto. Ora parliamo invece di ludopatia. Scusate. La Regione spegne videolottery e impone orari limitati alle slot. Limiti agli orari di apertura e funzionamento per sale e punti gioco uguali in tutto il Veneto, a disporlo la Giunta regionale del Veneto. Noi abbiamo individuato 3 fasce di orarie, che sono le fasce che in base al tavolo tecnico con i responsabili dei SERD, ma anche con gli amministratori locali abbiamo individuato, quindi 7, 9, 13, 15, 18, 20, perché vanno a colpire le fasce più vulnerabili, più sensibili, i giovani, le persone anziane, i disoccupati, le persone che escono dal lavoro. I 3 stop che entreranno in vigore in tutto il territorio regionale sono pensati per scoraggiare il nomadismo dei giocatori da un comune all'altro e per rinforzare il potere delle singole amministrazioni comunali. Resta inteso che valgono le altre ordinanze che i comuni hanno fatto rispetto a aperture. Quindi questo è qualcosa in più alle ordinanze che già i comuni hanno fatto e che sarà uniforme su tutto il territorio veneto. Il Veneto è la terza regione in Italia per volume delle giocate, con una media di 1.244 euro per residente, dai neonati ai centenari, piaga sociale che nell'ultimo anno ha inghiottito più di 6 miliardi di euro. Il provvedimento della Giunta passa ora all'esame della 5ª commissione consiliare per il parere in vista della sua approvazione definitiva. La cronaca perché è stato trasferito nel pomeriggio dall'ospedale di Mestre a quello di Castelfranco Veneto Alberto Antonello, il giovane coinvolto nell'incidente avvenuto la notte del 31 ottobre scorso a Musile di Piave in cui morì la fidanzata diciottenne Giulia Zandarin. Lo rende noto l'azienda ULS 3 Serenissima, precisando che al termine della giornata odierna si sono verificate le condizioni per il trasferimento che ha consentito il riavvicinamento del paziente al domicilio. Dopo 3 giorni di coma farmacologico indotto per i traumi subiti nell'incidente, dunque Antonello è stato risvegliato ieri dai medici. Domani intanto alle 10:30 in Duomo a Castelfranco Veneto i funerali di Giulia Zandarin. Tutta la mobilità nel comune di Venezia è stata passata per mesi ai raggi X. Il risultato è un imponente mole di informazioni che servirà a ridisegnare flussi e transiti in laguna e nell'entroterra. Si chiama PUMS, Piano Urbano della Mobilità Sostenibile, e per comporlo è la prima volta che a Venezia vengono raccolte tutte assieme così tante informazioni su ogni flusso di transito che attraversa il territorio comunale. Si tratti di camion o di biciclette, di automobili o di pedoni, di barche a remi o di grandi navi da crociera. Un imponente mole di informazioni raccolte sul campo, a cui sono stati affiancati da un lato 3.600 questionari per avere il punto di vista dei cittadini, dall'altro i tavoli tematici con gli stakeholder, ed ecco comparire aree di criticità e relativi progetti di miglioramento della mobilità. Se dovessimo trovare un denominatore comune tra gli interventi che dovranno essere fatti, è quello di sgravare alcuni punti che in questo momento sono sovraccarichi. Ovviamente il primo punto è quello legato a Piazzale Roma, d'accordo, e quindi tutta una serie di terminal attorno alla città per sgravare l'afflusso su Piazzale Roma. Ma alcuni elementi fondanti, qual è ovviamente il terminal Montiron, che va a consentire per esempio a tutti gli abitanti di Burano di raggiungere velocemente la terraferma e viceversa, quindi sgravare ovviamente l'arrivo su Piazzale Roma. Stessa cosa utilizzare Fusina per raggiungere ovviamente Lido e Pellestrina, togliendo ovviamente aggravio su quello che è oggi Piazzale Roma. Altre criticità da risolvere sono il traffico lungo la Milanese, la viabilità da e per l'aeroporto, a Favaro, San Giuliano, Marocco, nel punto di confine con Mogliano. Per la laguna, a Sant'Erasmo è in progetto il ferryboat per residenti e attività produttive e aree ad onda zero per combattere più in generale sulla laguna il moto ondoso, ma il piano riguarda anche il canale Vittorio Emanuele, dove dovrebbero passare le grandi navi da crociera. C'è anche la necessità di sgravare il traffico urbano dalla tangenziale, cioè offrire un'alternativa.
Su questo ci sono alcuni temi. Uno dei temi è oggi ci auguriamo tutti che verrà inaugurato il bypass di Campalto in febbraio 2020, ma uno dei temi futuri è il bypass di Tessera, perché potrebbe in teoria anche saltare l'elemento tangenziale, e non ci possiamo solo difendere dal nodo passante, ma dobbiamo anche realizzare un anello a sud. Il documento preliminare parte ora per la Regione. Una volta rientrato in comune comincerà una fase che dovrà sfociare nelle varie progettualità che coinvolgeranno quasi tutto il territorio comunale. E ora sentite la brutta disavventura toccata a una mamma austriaca diretta a Venezia che ha perso il treno coi figli piccoli a bordo per colpa di una sigaretta. Evidentemente il richiamo della sigaretta in un lungo viaggio in treno è stato irresistibile, così come la certezza di riuscire a gestire le boccate una volta giù dal convoglio per risalire a bordo prima che ripartisse. Una scommessa persa da una mamma austriaca imbarcata sulla linea Monaco-Venezia assieme ai suoi bambini di 11 e 12 anni, che ha evidentemente sbagliato i calcoli sui tempi della fermata ed è rimasta bloccata a Pordenone mentre la prole proseguiva sul treno diretto in laguna. Immediato l'allerta partito dal capoluogo friulano, dopo la denuncia della mamma, ha raggiunto il personale sul convoglio e gli agenti della Polizia Ferroviaria di Venezia, che hanno preso in consegna i bambini alla stazione Santa Lucia fino al sospirato arrivo della madre col primo treno disponibile. Ci fermiamo adesso per qualche istante, voi naturalmente rimanete con noi, torneremo tra pochissimo con altre notizie da Venezia. Eccoci di nuovo in diretta con l'edizione veneziana dei telegiornali di Antenna 3. Ora vi parliamo di una piccola stazione ferroviaria composta da pezzi che hanno 100 anni e oltre di storia. È quella allestita a Mestre dagli appassionati del gruppo fermodellistico che hanno recuperato un'antica locomotiva e un vagone d'epoca. Buongiorno. Buongiorno. Da dove arriva? Io arrivo dal 1965. È un viaggio centenario, quello raccontato dal treno arrivato alla stazione di fantasia di Via Olimpia a Mestre. La locomotiva a vapore risale addirittura al 1902. La carrozza, originariamente una terza classe inaugurata nel 1922, ha cessato l'attività nel 65 con una lunga storia da raccontare. Ce ne sono due di questo tipo rimasti in Italia con la cassa in legno, praticamente l'interno in legno, l'esterno è in metallo. E questa è quella più ben tenuta di tutte, diciamo così, anche grazie al restauro che abbiamo operato 5 mesi or sono. Che viaggio ha fatto? Questo è stato un po' dappertutto, ha portato i profughi dalla Libia, è stato anche in Russia con i prigionieri, con le truppe italiane, un po' in tutta Italia ovviamente, e finito la carriera a Padova e poi è finito la carriera, diciamo così, come monumento qui da noi. La locomotiva a vapore apparteneva invece alla rete adriatica e ha iniziato a macinare chilometri a forza di palate di carbone qualche anno prima del processo di nazionalizzazione che nel 1905 diede vita alle ferrovie dello Stato. Il vagone, amorevolmente recuperato come la locomotiva dal locale gruppo fermodellistico, ospita testimonianze d'ogni genere sulla ferrovia del tempo che fu, compresa una suggestiva e complessa riproduzione modellistica. Qui c'è un pannello di controllo esattamente come nelle stazioni vere. Sì, esatto, è la riproduzione di un banco, quello che viene chiamato apparecchiatura centrale elettrico itinerari, che adesso sono tutti stati sostituiti da cose molto più moderne, che vengono addirittura comandati in loco da Mestre, dal centro di via Trento, si chiamavano così, ma una volta c'erano proprio i capostazione che ne avevano uno per ogni stazione, insomma. È difficile da usare. Ma diciamo così, anche noi facciamo scuola. Attorno al treno, oggi sede del gruppo fermodellistico e meta di visite di adulti e scolaresche ogni seconda domenica del mese, è stato ricreato un paesaggio che ricorda una stazione, con altri pezzi d'epoca e qualche pezzo contemporaneo, come le panchine pubbliche che fanno parte di quelle che il sindaco Gentilini fece polemicamente togliere da Treviso nel 1997 perché ritenute sede di bivacco di immigrati e clochard. Quello in via Olimpia è un angolo creato dalla dedizione degli appassionati di ferrovia che è un piccolo patrimonio di Mestre. I circa 3.500 residenti dell'isola in questi giorni in cui si è festeggiato ogni santi e celebrato i defunti hanno ritrovato un luogo simbolico chiuso da molti anni. Parliamo della chiesetta del cimitero di Pellestrina che è di nuovo agibile. La soddisfazione degli abitanti e del delegato del sindaco Alessandro Scarpa Marta.
Per tutti, in particolare per i più anziani, è sempre stato un luogo simbolico, che però da anni era chiuso e inagibile. Stiamo parlando dell'antica chiesetta del cimitero di Pelestrina, che ora è di nuovo aperta e agibile. È stata restaurata la chiesetta interna e dopo molti anni sono stati sistemati anche i marciapiedi e la viabilità interna al cimitero, è stato fatto in modo di far defluire l'acqua sulle condotte e la pulizia e sistemazione dei loculi. La riconsegna è avvenuta durante una cerimonia molto partecipata dai cittadini, conclusa poi dalla benedizione del parroco Don Paolo Lanza. Siamo riusciti appunto durante queste feste di Ognissanti a dare la possibilità ai cittadini e alle famiglie di entrare in questo luogo sacro in totale sicurezza e decoro. Un grazie di cuore a tutti voi. Con più di 430 iscritti, la sezione provinciale veneziana dei Cavalieri d'Italia è tra le più attive a livello nazionale. Raduno annuale con consegna di attestati e premi alle associazioni meritevoli del territorio, il premio Bontà assegnato all'associazione Alzheimer Venezia. Un'assemblea partecipata con premi e riconoscimenti. Nel salone capitolare della Scuola Grande Confraternita di San Teodoro a Venezia si è tenuto il 25° raduno provinciale dell'Unione Nazionale Cavalieri d'Italia, con gli insigniti all'Ordine al Merito della Repubblica Italiana. In questa occasione verranno insigniti o sono già stati insigniti moltissimi soci di riconoscimenti per l'opera svolta nel campo sociale ed in particolare verrà consegnato un premio speciale alla Fondazione Querini in occasione dei 150 anni della sua fondazione. Prima dell'assemblea la Santa Messa presieduta da Monsignor Antonio Meneguolo, poi via i lavori cui hanno partecipato circa 200 iscritti. Sono state premiate varie associazioni che si distinguono nei campi sociali. Alcune targhe ricordo a un gruppo di gondolieri, gondolieri sub esattamente, che hanno pulito in questi mesi i canali di Venezia. In chiusura vi ricordo, subito dopo i nostri telegiornali a 20:10 si parlerà ancora di politica, ospiti in studio Gianangelo Boff, commissario della Lega provinciale di Treviso, e Giovanni Zorzi, segretario del Partito Democratico invece per la provincia di Treviso. È tutto per questa sera, io vi ringrazio per averci seguito e vi lascio alle previsioni del tempo per domani. Arrivederci. Benvenuti al Meteo. Tempo ancora instabile sulle nostre regioni, sarà un'altra giornata in compagnia della pioggia, ma diamo uno sguardo più approfondito alla situazione di mercoledì 6 novembre. Sul Veneto al mattino avremo locali nebbie sulle pianure e sulle vallate, anche qualche spazio soleggiato non mancherà. Dal pomeriggio peggiorerà nuovamente con precipitazioni un po' ovunque sulla nostra regione. Temperature minime tra 6 e 11 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 14 e i 17 gradi circa. E sarà instabile anche sul Friuli Venezia Giulia, qui già dal mattino avremo rovesci e temporali frequenti e localmente anche intensi durante la giornata. Vediamo anche le temperature, le minime saranno comprese tra 8 e 13 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 15 e i 16 gradi. Ci spostiamo ora sul Trentino Alto Adige, dove avremo qualche sprazzo di sole al mattino, ma col passare delle ore peggiorerà anche qui con piogge via via più diffuse. Temperature minime sui 4 gradi, massime tra i 12 e i 13 gradi circa. Dal meteo per ora è tutto, buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Arrivederci.